Chezal, 1008 Siamo circondati dalle montagne Burga rossa Valle stretta E Valle larga Valle larga Giù dal sentiero pedonale Naturalistico E arriviamo a Meleze direttamente Si spera Bello sulla costa Eccoci sbucati All'arrivo Meleze E sullo sfondo Bardonecchia Siamo arrivati da lì Abbiamo preso un sentiero un po' strano Stavamo per arrivare a Pian del Colle Poi fortunatamente abbiamo trovato la strada Siamo arrivati da lì Siamo arrivati da lì